ha parlato del cuore e dell'importanza del cuore per la sopravvivenza, la rinascita eterna del defunto. Il cuore era la sede per gli egiziani dell'anima, era quindi un organo molto importante che durante la mummificazione non veniva estratto dal corpo, anche perché il defunto, con il proprio cuore, doveva presentarsi al cospetto di Osiride, il dio dell'oltretomba, e del suo tribunale. Ecco, il tribunale è sempre un luogo che mette un po' di paura alle persone, è un tribunale costituito da molte divinità e davanti a questo tribunale doveva fare la propria confessione, una confessione al negativo. Cosa vuol dire una confessione al negativo? Vi faccio un esempio. Se quando la mamma torna a casa dopo che vi ha lasciati da soli vi chiede che cosa avete fatto, anziché dirle ho mangiato tutta la Nutella o comunque tutta la cioccolata o tutti i biscotti, voi dite non sono andato in giardino. Ecco, la confessione al negativo è una confessione di quello che non si è fatto, ma non ammette magari le marachelle che si sono fatte. Ecco che cos'è una confessione al negativo. Quindi il defunto diceva io non ho mai rubato, io non ho mai insultato, io non ho mai, ma evitava di dire le cose magari non carine che aveva fatto in vita. Alla fine di questa confessione il cuore veniva pesato su una bilancia a doppio piatto. Sono bilance che adesso non si vedono più, ma fino a qualche tempo fa le si poteva vedere anche in alcuni vecchi negozi. Su un piatto si mette il cuore, sull'altro piatto si deve mettere un contrappeso. E qual era il contrappeso? Una piuma di struzzo. Voi direte, come fa una piuma ad essere più pesante di un cuore? Per quanto sia un cuore giusto, perché la piuma per gli egiziani, la piuma di struzzo, è Ma'at, simbolo della giustizia. Quindi se il cuore era giusto, se la confessione al negativo era una confessione giusta, la piuma avrebbe avuto lo stesso peso del cuore. In questo caso Osiride avrebbe proclamato il defunto Maha Heru, giusto di voce, e a quel punto il defunto si sarebbe trasformato in un Ach, sarebbe rinato sotto nuova forma come Ach, guadagnando l'eternità ultraterrena. Se invece era stato birbante e il cuore, insomma, la confessione non corrispondeva al peso del cuore, insomma, c'erano un po' di problemi, diciamo, questa divoratrice, che in parte coccodrillo, in parte leone, in parte quindi un animale misto che non esiste di fatto, né ippopotamo che non esiste quindi nella realtà, mettete assieme un ippopotamo, un leone, un coccodrillo e vedete che cosa ne viene fuori, qualcosa di non bellissimo e soprattutto non proprio amichevole, ecco, avrebbe divorato il defunto e non ci sarebbe stata più possibilità di rinascita.